Il pubblico dell'Ohio, su o giù E si dopo una power slam, eccola qua la Battista bombi in arrivo Si libera Fit Filly, ottimo, si libera Fit Filly Guardate Battista, piedone, barcolla Filly Spear di Battista E ora è a terra Filly, attenzione Giacomo Finora solo coi magheggia ha vinto Filly contro Battista Niente da fare, un rigore, ancora a due dice Nick Patrick Ancora Battista, prende Fit Filly, lo solleva, lo guarda Una gomitata, pronto a lanciarlo ancora contro le corde Giacomo Eccolo qua, infatti avviene contro le corde Pec vuoti troppo a vuoto il calcione di Filly Ma ha rimesso il tappeto Fantastico a terra, ancora Battista Vuole il pubblico, arriva Kim Booker, vai via Attenzione per le di spalle, le di spalle Battista E lo vanda contro Kim Booker Ci siamo, pubblico a piedi, la chiusura Splendido, Battista E che... Meraviglioso Kim Booker che ha aiutato involontariamente Battista E tu caro re, e la tua cintura Siete i prossimi a vacillare I prossimi, domenica prossima 10.50 La grande ricorsa di Battista Verso il titolo Perché quel titolo, prima o poi, deve tornare suo Hai detto bene, abbiamo visto la meravigliosa Spinebuster con il quale ha chiuso il match Battista E ora fa segno Sarai mio! La cintura sarà mia! Vedremo, vedremo La grande sfida Ce la scriviamo Settimana prossima Chris Benoit contro Ciavo Settimana prossima La grande ricorsa di Battista Verso il titolo E guardate l'arrivo di Kim Booker Riesce Strike E poi Eh sì, Giacomo, guarda lo strike E poi la meravigliosa Spinebuster E con questa Per adesso la pratica è chiusa Ma vedremo La grande ricorsa verso il titolo Domenica prossima 10.50 Chris Benoit calcati Giacomo Cicciovanetti Ciao, guaglio!